Marino Pugnaro, a seguire Romano Cuarto. Spanò, Spanò scusa, Spanò. Offerto dalla, si è forte. Nicolò Pertoli, dice per secondi gol. Unione S63. Grazie a Nicolò Pugnaro. Salerno, scusa, Salerno, Nicolò Pugnaro. Andiamo avanti. Meno 69 chilogrammi. Zumba, Zumba o capelli. Della Coppa di Pugnaro. Montleone Riccardo, del Big Bang San Caloggio. Stasi Cosimo. Della Pugnaro. Pugnaro. E infatti non tutti i giorni c'è più silenzio. Mischia. Un po' più. Anche a Zumba o capelli. Un'esempra. Bravissimo. A seguire. Ma chiamo di tempo. Batti con Cesco. Sono ora a zero. Quinto. Batti con Cesco. Sì. Zumba, Ponte Leone e Patalano Pietro. Sì, sì, sì. È praticamente all'altro lato. Basso, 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 basso. Batti con Cesco a zero. Batti con Cesco a zero. Amico Lorenzo Sparmato Luigi.